Mostrare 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 Riso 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 Morire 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 Vicino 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 Bellissimo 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 Cena Cena Passaggio Pranzo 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 Borsa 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 Chiamata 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 Hora Vicino Bellissimo Bellissimo Cena Cena Passaggio Passaggio Pranzo Pranzo Borsa Borsa Chiamata Chiamata Solo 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 Rennere Rennere Sopra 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 Giù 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 Vendere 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Famiglia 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 Solo Solo Simpatico Simpatico Arrendere Arrendere Sopra Sopra Tempo meteorologico Tempo meteorologico Giù Giù Aiuto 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 Vendere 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Famiglia Famiglia Amico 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 Dente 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 Pepe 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 Desegnare Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Bollire Bollire Lungo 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 Catturare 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 Coniglio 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 Amico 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 Dente Dente Infornare Infornare Pepe Pepe Disegnare Gli sport Gli sport Bollire Bollire Lungo Lungo Catturare Catturare Coniglio Coniglio Matita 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 Vecchio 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 Forchetta Viola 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 Stivali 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 Arretrato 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 Sensazione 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 Raccontare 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 Matita Vecchio Forchetta Viola Stivali Arretrato Orso Sensazione Raccontare Gonna Gonna Pensare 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 A buon mercato A buon mercato Orologio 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 Freddo Freddo Arrabbiato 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 Stomaco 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 Madre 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 Pensare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Arrabbiato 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 Assente Madre Madre Abbastanza Abbastanza Dispessore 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Grigio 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 Cucina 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 Sorriso Sorridere Dito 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 Fare Fare Aula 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 Pane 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 Bella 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 Dispessore Dispessore Dai un'occhiata Dai un'occhiata Grigio Grigio Cucina Cucina Sorriso, sorridere Dito Fare Fare Aula Aula Pane Pane Bella Bella Mano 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 Bagnato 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 Leone Leone Povero Povero Colla Colla All'uno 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 Pieno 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 Uso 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 Povero Colla Colla Allunno Allunno Berretto Pieno Pieno Uso Uso Rosso Rosso Pesce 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 Asciutto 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 Bisogno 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 Piccolo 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 Amaro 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 Scusa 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 Di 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 Imparare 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 Difficile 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 Odiare odiare pesce asciutto bisogno piccolo amaro scusa di di imparare imparare difficile difficile odiare odiare piatto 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 pollo destra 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 incontrare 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 calzini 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 ORECCHIO FIORE FIORE IMIZIO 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 FIGLIE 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 PIATTO PIATTO POLLO POLLO DESTRA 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 INCONTRARE INCONTRARE CALZINI CALZINI BRUTTO BRUTTO ORECCHIO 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 FIORE FIORE INIZIO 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 FIGLIE FIGLIE FIGLIA SEDIA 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 patata righello righello formica indossare indossare pompiere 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 dentista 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 fermare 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 insegnare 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 godere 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 sedia sedia patata patata righello formica formica indossare indossare pompiere pompiere dentista fermare fermare insegnare insegnare godere godere molto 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 spiacente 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 assetato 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 seguire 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 mangiare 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 collo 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 animale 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 Rompere Molto Molto Spiacente Spiacente Assetato Assetato Seguire Seguire Mangiare Mangiare Mucca Mucca Collo Toccare Toccare Animale Animale O rompere O rompere Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Cantare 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 Facile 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 Piagă Piagă Piede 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 gesso conoscere conoscere piangere piangere bene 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 venire venire tutti e due tutti e due cantare cantare facile facile piede piede infermiera infermiera gesso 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 conoscere conoscere piangere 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 bene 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 venire venire spazzola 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 acqua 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 nuvoloso bocca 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 bere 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 gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare astuccio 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 giacca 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 conservare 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 grande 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 spazzola spazzola acqua acqua nuvoloso nuvoloso bocca bocca bere bere gomma per cancellare gomma per cancellare astuccio astuccio giacca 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 conservare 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 grande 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 pagare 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 Il petto. Dito del piede. Lode. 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 Camminare. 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 Tigre. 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 Candare. Camminare. Parlare Parlare Occhio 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 Studia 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 Pagare Pagare Il petto Il petto Dito del piede Dito del piede Lode Lode Camminare Camminare Tigre Tigre Pulito Pulito Parlare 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 Occhio Occhio Studia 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 Sedersi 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 Medico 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 Sicuro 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 Raccogliere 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 Maiale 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Verde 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 Avere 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 Volere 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 Sedersi Sedersi Medico Medico Sicuro Sicuro Raccogliere Raccogliere Maiale Dietro a Verde Attraverso Attraverso Avere Avere Volere Volere Ascolta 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 Elefante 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 Risposta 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 Cucciolo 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 Amore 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 Cavallo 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 Bicicicletta Bicicletta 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 Provare Ascolta Ascolta Elefante Elefante In giro In giro Risposta Risposta Cucciolo Cucciolo Amore Amore Hanadra Cavallo Cavallo Bicicletta Bicicletta Provare Provare Caldo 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 Squillare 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 Presente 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 Ancora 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 Dove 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 Dire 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 Maiale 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 Sentire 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 Caldo Caldo Squillare Squillare Presente Presente Ancora Ancora Lavaggio Lavaggio Dove Dove Cucinare Cucinare Dire Dire Maiale Maiale Sentire Sentire Insegnante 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 Appena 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 Ricco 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 Mossa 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 Pagminto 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 Salato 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 Lavoro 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 Insegnante Mossa Insegnante Appena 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 Impostato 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 Ricco Ricco Ginocchio Ginocchio Mossa Mossa Pavimento Pavimento Salato Salato Lento Lento Lavoro Lavoro Topo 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 Contento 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 Arrivo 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 Verdura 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 Piace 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 Saltare Lezione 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 Sandwich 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 Riposo. Riposo. Viso. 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 Topo. Topo. Contento. Contento. Arrivo. Arrivo. Verdura. Verdura. Piace. Piace. Saltare. Saltare. Lezione. Lezione. Sandwich. Sandwich. Riposo. Riposo. Viso. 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 Magro. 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 cappello. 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 Ventoso. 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 Ridere. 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 Volare. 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 Modificare. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Caramella. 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 Speranza Correre Magro Cappello Ventoso Ridere Ridere Volare Volare Modificare Fornitura scolastica Caramella Caramella Speranza Speranza Correre Correre Giallo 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 Sio Alto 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 Giovene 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 Contare Padre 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 Basso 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 Pente Serpente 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 Gomito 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 giallo giallo zio zio alto giovane contare padre padre basso basso perdere perdere serpente serpente gomito gomito pollice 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 grazie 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 gatto gatto triste mai mai cibo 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 dolce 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 chiedere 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 pollice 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 Gatto. Triste. Triste. Mai. Mai. Cibo. Cibo. Dolce. Dolce. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Chiedere. Chiedere. Guidare. Guidare. Tritare. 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 Volpe. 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 Lieto. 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 Leggere. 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 Tenere. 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 capire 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 visita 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 vedere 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 restare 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 dare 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 tritare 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 volpe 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 lieto lieto leggere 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 tenere tenere capire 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 visita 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 vedete vedere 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 restare restare dare dare partire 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 costoso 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione marrone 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 gamba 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 aspro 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 può essere può essere può essere può essere malato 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 a a a a a scarpe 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 partire costoso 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 prima colazione prima colazione marrone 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 gamba gamba aspro Aspro Può essere Può essere Malato Malato A A Scarpe Scarpe Braccio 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 Turno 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 Sfinire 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 Uovo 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 Vivere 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 Capra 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 Adesso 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 Presto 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 Braccio Braccio Turno Turno Finire Finire Terquino Terquino Uovo Uovo Cane Cane Vivere Vivere Capra Capra Adesso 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 Presto Presto Notare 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 Su Su Trova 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 Aperto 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 Nipote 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 Libro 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 Giocare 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 Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro Coltello coltello notare su trova aperto nipote libro libro giocare giocare riempire riempire il giro il giro coltello coltello manzo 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 presto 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 indietro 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 genitori sporco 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 scrivi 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 friggere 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 posta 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 manzo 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 presto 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 indietro indietro genitori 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 sporco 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 scrivi scrivi dormire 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 friggere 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 invitare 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 posta posta poliziotto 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 nel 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 corto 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 uccidere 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 trasportare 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 spalla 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 Quando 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 Ottenere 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 Pantaloni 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 Affamato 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 Poliziotto Poliziotto Nel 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 Corto Corto Uccidere Uccidere Trasportare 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 Spalla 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 Spallia Eccidio Vediamo Il Alghea Spalla affamato zucchero nonna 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 dipingere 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 sofio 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 sia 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 autunno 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 corp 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 colore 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 taglio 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 figlio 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 zucchero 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 nonna nonna dipingere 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 autunno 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 corp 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 Taglio. Taglio. Figlio. Figlio. Veloce. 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 Forbici. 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 Sognare. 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 Debole. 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 camicia preoccupazione danza danza nero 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 prendere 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 veloce veloce forbici forbici sognare sognare debole debole forte forte camicia camicia preoccupazione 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 danza danza nero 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 prendere prendere naso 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 guarda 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 live grido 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 male male latte blu punto punto crescere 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 acquistare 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 spingere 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 naso naso guarda guarda grido grido male male latte latte blu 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 acquistare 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 spingere spingere scrivani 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 nonno aspettare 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 dopo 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 abiti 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 calcio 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 interruttore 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 porta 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 inviare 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 mettere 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 scrivonia nonno aspettare aspettare dopo abiti calcio interruttore porta inviare mettere mettere attra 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 attra